Pensano che la tua sia la più buona, dai! Oh, vedi? Qui sei grazzato, l'amico? Qui andando a fregar, buba ganha x. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Che non gli dico di contrastare, solo che lo ritrovo per il terrovento. Il massimo metri alto. Così no, eh? Così no? Con due mani. Puoi lasciarlo a mangiare. Lo facciamo a mangiare. Lo facciamo a mangiare un pochino. Ehi, Giovanni. Non dò i vantaggi a te. Aio. Vedo quelli di anni. C'è il domani che ci mangiare. Non affincare i cavalli per i cittadini. Non è storda la ponte. Un belote che mette lì di fuori. Bello. Adesso si mangia. Che cocciccio. Bravo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.